Il 2 aprile del 1805 nacque Hans Christian Andersen a Odense, in Danimarca. Egli fu scrittore e poeta danese, ma celebre soprattutto per le sue fiabe, tra le quali non possiamo dimenticare La Sirenetta, Pollicina, Il brutto anatroccolo, La principessa sul pisello e La piccola fiammiferaia. Opere in cui ricorre molto spesso il tema della diversità e dell'emarginazione. Un diverso e un emarginato che lotta con coraggio per essere accettato e riconosciuto. Egli spesso riferì a se stesso questa dolorosa condizione di rifiuto a causa, a suo dire, del suo aspetto estetico poco attraente e della sua passione amorosa, allora scandalosa, per un giovane amico. Nonostante dunque la sua vita non fu affatto fortunata, egli scrisse: «La vita di per sé è la favola più fantastica. La vita di ogni uomo è una favola, scritta da Dio. Limitarsi a vivere non è abbastanza. C'è bisogno anche del sole, della libertà e di un piccolo fiore». Chi invece poté vantare un aspetto estetico davvero piacente fu Giacomo Casanova. Egli nacque il 2 aprile del 1725 a Venezia. Fu un grande scrittore italiano, ma soprattutto un riconosciuto avventuriero. La sua vita fu vivacissima ed intellettualmente molto attiva. Egli infatti fu anche poeta, alchimista, filosofo, esoterista, scienziato, diplomatico, agente segreto e massone. Eccone alcuni pensieri. Una fanciulla che con quello che lascia vedere rende un uomo curioso di vedere il resto, ha già fatto 3/4 di strada per farlo innamorare. Infatti, che cos'è l'amore se non un modo di essere curiosi? Il più bel corpo di una donna che si offra nuda alla sua vista, tenendo però nascosta la testa, potrà spingerlo al godimento, ma in nessun caso a quello che si chiama amore. I piaceri dell'amore sono l'effetto e non la causa dell'allegria. Il 2 aprile del 1840 a Parigi nasce lo scrittore francese Émile Zola, padre di romanzi stupendi quali Nana e Teresa Raquin. È ad oggi uno dei romanzieri francesi più amati, più pubblicati e più tradotti di sempre. Esponente del naturalismo e di una visione progressista, positivista e dinamica della vita, egli affermò senza remore: «Preferirei morire di passione che di noia. Quando il futuro è privo di speranze, il presente acquista un'ignobile amarezza.